una situazione che parte anche per lei dalle ultime elezioni di Porto Empedocle, dove lei continua a segnalare criticità nell'amministrazione attuale. Io credo che i cittadini debbano riflettere a fondo a chi affidare il proprio futuro e il futuro dei propri figli. Le amministrazioni locali non sono frutto di volontà extraterrestre, sono espressione libera, democratica dei cittadini che scelgono i propri amministratori. L'esempio di Porto Empedocle, che è chiaro lampante di una incapacità incolmabile, una capacità continua, un disastro per la città di Porto Empedocle come per la città di Favara e altre città. Già solo questo possono e debbono far riflettere i cittadini a scegliere le risorse umane, le persone migliori affinché si possano dare risposte a questi territori. Il Governo nazionale ha recuperato una situazione disastrosa dal punto di vista economico-finanziario, ma anche del riassetto sociale dell'Italia. Ci siamo avviati verso il risanamento, gli ultimi dati Istat lo confermano, quindi l'Istat non Renzi lo confermano, e allora l'esempio di Porto Empedocle, che noi stiamo soffrendo una calamità naturale che si chiama Governo 5 Stelle, deve aprire gli occhi alla gente. Scegliete le persone più affidabili, più capaci, affinché questo territorio si possa riscattare assieme agli sforzi di tutti. Liberiamoci dalle zavorre e dalle promesse che non si possono realizzare. Affidiamo il nostro futuro a persone capaci, che conoscono i problemi del territorio e con essi possiamo affrontarli.